Mariucci, vieni, vieni, fai piano, fai piano. Nella palma è entrato uno scogliattolino, è uno scogliattolo a casa, di quelli rossi. La scogliattola è un'esplosione, è un'esplosione, è un'esplosione, è un'esplosione. La scogliattola è un'esplosione, è un'esplosione, è un'esplosione. La scogliattola è un'esplosione, è un'esplosione. La scogliattola è un'esplosione, è un'esplosione. La scogliattola è un'esplosione. La scogliattola è un'esplosione. è un'esplosione.